Santino, guarda, non è adesso, ma tu hai da parlare, quando vedi metti l'orecchia a cuscia, allora tu hai da parlare, allora prendi tutte le parole, capisci? Ha fessato sorda! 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 Ma perché siamo noi che ridiamo, che si sentono a te? Tu hai da parlare quando metti l'orecchia a cuscia, allora prendi tutte le parole. I can't remember, perché non hai da parlare! Sescani! Ronda, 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 ronda! Ma ti presto! You can record, whatever you want, and then like put it on Facebook for somebody and they see that with you talking. I love you, what you brought, I love you, I love you! I love you, I love you, I love you. I love you, I love you. Sì, dici qualcosa, no? Ehi, dici qualcosa, no? Ehi, dici qualcosa. Ehi, dici qualcosa. Parla. Parla già. E che ci dici? E beh, tu lo sai già. Dici del denaro, voglio tornare sempre. Manco morta. Aspetta, aspetta. Ora dici. Manco morta Giuglì. Manco morta Giuglì. Ehi, dici qualcosa. Che stai facendo, che tu ti dici che te... Ehi, dici. Fai un cuore perché ci sta... A figlia di Durgi. Fai un cuore, io sei che tutti ci stavano. Fai un cuore perché... Lì, diciamo che ci stavano. Bella ricciolona, tu sei andato di casa. Ricciolona, tu sei andato di casa. Non mi finisce altro o no. Hai ragione. Ah, questa canta pure. Questa è vera? Tu cante? Tu cante? Io sì, tu e tu? Io sì, tu e tu e tu? Oddio! Mamma che bel giocato che sta qui! Mamma che bel giocato! Mamma che bel giocato! Mamma che bel giocato! Sing some Thai song! Vorrei tornare indietro per un momento Il tempo non... Vorrei tornare indietro per un momento Il tempo non si ferma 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 Ai non si ferma Ma che vuoi si fai